guardarti dall'alto posso solo immaginare la vita che ti pervade. Ma ti vedo bella da sempre, anche quando, impavido, un 17enne irrequieto vuole andare via. Tanto, in cuor suo, sa già che tornerà. Magari per fumare di nascosto, in una ruetta semibuia, dove si è lasciato il desiderio di un primo bacio. Quanto sei bella, Montorio mia, quando gli scarponi scendevano e risalivano per i colli d'orzo dorati, oggi annullati dal tempo che erode e da un altro piano regolatore, che fa gioco a questo tempo costruttivo e distruttivo che non possiamo fermare. Abbiamo ancora il vomano, pur se diverso è il colore dell'acqua sua. E poi abbiamo ancora lui, il gigante che dorme, che ci veglia le spalle e ogni tanto si muove e ci fa tremare. A guardarti dall'alto posso solo immaginare il vociare degli antichi mercati, le battute pronte e saporite, rese uniche dal dialetto nostro. E tutte le storielle, mo d'arcondo nu fattaril, nasce così il graffio sul braccio mentre si gioca a pallone. Quel graffio che è partito dalle fornaci vecchie, per ora che arriva a Santa Giusta, è diventato... Oh, lo sì che mo se perdavo lo braccio. Ed ecco poi spuntare i sorrisi nella nostra piazza, che prima della vittoria e poi di Orsini, resta sempre la piazza di Montorio Alvomano e di noi montoriesi, con il suo chiacchiericcio che lenisce le fatiche e rende gli uomini panzanari più delle nostre brave e belle donne. Quando sei bella, Montorio mio, che custodisci in vecchie fotografie radici e storia della tua gente, dalle mani segnate di attrezzi consumati per le fatiche di antichi mestieri tristemente dimenticati. Ecco, io a guardarti dall'alto, paese mio, posso solo immaginarti, e mi piace tutto di te: il viale alberato, le chiese tutte e il soffitto di San Rocco, questa enorme tavoletta di cioccolato. E sento come una compagnia il suono della banda con le sue belle divise, come quelle delle guardie comunali, con quell'elmetto bianco che oggi non vedo più. Poi i mulini e le fontane, le maschere e mascheroni, coppi e comignoli che fumano ancora. Vedo anche le nostre frazioni che aspettano un cenno, un saluto soltanto, che poi sanno fare da sole. Sei sempre più bella, Montorio mio, pur se hai ferite sulla tua terra, che non solo di cemento sono fatte, ma non si può sempre volare. E poi mi piace camminare sui San Pietrini e sull'asfalto, sull'erba dei giardini, con gli occhi dei bambini. Alle volte mi intristisco pensando ai ricordi che sono smarriti e mi viene da dire: ma tu hai della bella Montorio che marcundava nonna? E tu, pronto, sempre rispondi: eccoti, paese mio, sempre qui al fianco nostro, come la casa che sempre aspetta, pur se scolorito, sia fuori che dentro, e troppo spesso offeso dalle mani di chi dovrebbe accarezzarti, quelle bocche voraci già nei pensieri, di furbastri ben vestiti, dalle panci capienti e gli stomaci forti, che senza vergogna ed alcun pudore mostrano denti sorridenti e stringono mani sempre in modo leggero. Mi viene un poco di magone, ma non me ne voglio andare, anzi, voglio esistere e restare. Alla sera, poi, mi faccio un giro in bicicletta e parto dalle piane, passo sotto al camposanto, salutando a modo mio chi sta lassù, scendo per Picciafuga e mentre pedalo per il ponte saluto la Madonna. In alto già vedo il nostro colle, mi alzo sui pedali e via di corsa per la strada di sotto. Lo sguardo si apre alle vecchie botteghe, a tutti i portoni. Mi sembra di sentire le voci e i rumori. E saluto a modo mio anche qui questi ricordi. Trattengo una lacrima e libero un sorriso. Arrivo in piazza, ma non c'è più Fausto con Elisa e nemmeno con Gettona, di cui mi raccontava mio padre. Pedalo ancora e scendo per Largo Rosciano. Penso alle battaglie che mi hanno raccontato e immagino spade e cavalli.
mi porto alle scuole, che sono di tutti, ed oggi anche dei ricordi di un giovane scolaro. Arrivo a Santa Giusta e penso alla musica che arriva da dentro. Riprendo il viale e faccio attenzione alle auto, che oggi, ahimè, comandano loro. Quando c'erano i cavalli, governava l'uomo e si rispettava prima il cavallo e poi anche l'altra bestia. Salgo per via Gramsci e riscendo per San Rocco, bevo l'acqua all'un mascherone e guardo da dietro il campanile e penso che questo posto era l'ingresso di Montorio. Poi vado per sopra e arrivo a San Filippo. Ad ogni ruetta vedo uno scorcio del corso e mi sento bene, come un montoriese a Montorio, altro che New York e Nembo Kid. Mi viene da sorridere, pensando allo scambio di battute di qualche giorno fa. Sei mai stato mai a New York? No, sono stato a Montorio. E me ne torno a casa, un po' felice e un po' triste, ma con una certezza nel cuore, che sei bella, Montorio mio, e che a guardarti dall'alto posso solo immaginare, ma fin quando sto qua giù, assieme a te, voglio restare.